il momento di iniziare. La roccia lunare è qua sotto i miei piedi. Ricordatevi che questa roccia è stata presa sul primo corpo celeste esplorato dall'uomo, e la dico tutta. Direi di iniziare con due parole del sindaco, Tradate, come accoglienza al nostro incredibile ospite, e poi anche due parole dell'assessoressa per Buonasera a tutti, grazie di essere qui presenti, ma soprattutto un grandissimo ringraziamento ad Alfred Worden, che abbiamo avuto la fortuna che sia qui presente a Tradate. Soprattutto grazie al merito del gruppo astronomico tradatese, tramite il dottor Guaita, che rappresenta una grossa associazione culturale presente qui ormai da tantissimi anni, e quindi noi diciamo, come amministrazione comunale, come cittadini tradate, come cittadini tradatesi, grazie. Quindi un grandissimo ringraziamento. Bisogna sempre concedere due parole alla nostra assessora, che è sempre presente in tutte le nostre associazioni culturali. Devo dirgli sempre grazie, purtroppo sono stati inchinati davanti a lei. Erika, a te la parola, grazie. Grazie a tutti voi, grazie di essere qui presenti. Vi rubo solo 2 minuti per ringraziarvi per essere qui questa sera, per rinnovare i ringraziamenti al gruppo astronomico per aver regalato a questa città un evento così unico e speciale a 50 anni dall'allunaggio. Quindi per noi è un onore, nonché un privilegio avere qui ospite Al. Quindi grazie mille. A nome della città di Tradate e dell'amministrazione abbiamo un piccolo ringraziamento simbolico. La faccio consegnare dal sindaco. Abbiamo preparato per voi una targa con un ringraziamento per ricordarvi del passaggio della città di Tradate e al cinema Paolo. Per l'ingegner Dario Comune. Abbiamo un piccolo pensiero anche per chi si occuperà della traduzione questa sera, perché è una serata che ha dietro una grandissima organizzazione, quindi di nuovo complimenti e grazie al dottor Guaita. Io non rubo altro tempo a questa splendida serata. Grazie. Grazie al dottor Guaita, perché veramente la sua grande associazione culturale basta vedere questo cinema strapieno, perché vuol dire che lei ha un grande richiamo sul cinema. Grazie ancora dalla città di Tradate, dai cittadini di Traduzione e dell'amministrazione comunale. Grazie. Io ringraziare altre persone che sono rappresentate qui dall'ingegner Cuber. Senza di loro non avremmo avuto l'astronauta. La loro associazione è un'associazione che produce modelli di oggetti spaziali, ASIMOF, e questa associazione è stata in prima linea nel contattare l'astronauta, nel farlo venire in Italia, e naturalmente quando abbiamo saputo che la sera libera era questa abbiamo approfittato, oserei dire, al 100%, però senza di loro l'astronauta non sarebbe qua tra l'altro. Quindi è il merito che va non condiviso, ma soprattutto dato soprattutto.
dono, sul suggerimento del dottor Palupo, lo vogliamo comunque consegnare all'astronauta, ed è un dono che forse gli farà particolarmente piacere perché è molto vicino a quello che mi disse quasi 50 anni fa. Venga, dottor Palupo. Salutiamo Paolo Finissimo. Il dono che facciamo a Alfred Worden come gruppo astronomico è un dono filatelico. È una intera serie di francobolli relativi alla sua missione, alla missione Apollo 15. È con grande piacere ed orgoglio, a nome di tutto il GAT, a nome di tutto ASIMOF e soprattutto a nome di tutti voi presenti, doniamo questo piccolo presente a un grande astronauta, ad Alfred Worden. Ok, ecco, a questo punto ringraziamo anche Paolo Benissimo che conosce benissimo l'americano, quindi ci farà vivere anche dal punto di vista emozionale del racconto che ci farà la nostra nota Worden. E l'amministratore comunale aveva riservato anche per Paolo la targa, e semplicemente una piccola targa per ricordare ci gustiamo, ci emozioniamo come è successo nel 71, e poi i nostri ragazzi, anche i non ragazzi, avranno tantissime domande da fare a Worden, e tutte queste domande approfittatene perché o adesso o mai più. In più la roccia lunare è lì, viene veramente dalla Luna, guardatela, fotografatela, magari fate gli selfie che sono permessi questa volta, perché se non mi piace. Parola al colonnello Worden. Ok, allora, prima di lasciare a Alfred il microfono, volevo ringraziare tutti quanti, ringraziare il GAT e l'amministrazione che ci ha voluti ospiti qui stasera. Abbiamo già detto ASIMOF, siamo un'associazione relativamente giovane, siamo nati l'anno scorso, realizziamo modelli, ma soprattutto vogliamo fare divulgazione e cultura scientifica. E se avete piacere, sabato mattina inauguriamo un evento importante a Milano in coproduzione col Comune di Milano, che si chiama La Luna e Poi, alla fabbrica del vapore, durerà fino alla Befana, quindi abbiamo 3 mesi di tempo alla fabbrica del vapore, e chiaramente ci sarà Alfred che inaugurerà l'evento a Milano. Per chi volesse ci sono ancora dei posti liberi per la nostra cena di gala che abbiamo organizzata domenica a mezzogiorno alla Listura, quindi se qualcuno volesse passare una domenica speciale sulle montagne alte torinesi può venire da noi per iscriversi a questo bellissimo evento. E come potete vedere qui raffigurato il nostro amico Alessandro, che è da qualche parte in sala, non so dove sia. Alessandro, è nascosto là. Alessandro Colonna, che è un disegnatore bravissimo, ha fatto assieme a Mario Cerrato, che è da qualche altra parte è nascosto, ha fatto un'opera d'arte, un fumetto dedicato a questa presenza in Italia di Alfred, che è in vendita, e questo fumetto l'abbiamo tradotto anche in inglese, quindi bilingue. Non solo vi aiuterà magari a conoscere meglio le lingue, ma soprattutto a capire chi è questo personaggio che stanno microfonando. Alfred Worden vi racconterà lui della sua missione, ma lui nasce nel Michigan,
e nasce da una famiglia che opera in campagna e quindi 2 volte al giorno, da quando era piccolissimo, doveva mungere le vacche e poi era, mi raccontava oggi, era anche addetto quando andava a scuola e la scuola era una stanza e conteneva 7 classi diverse, dalla prima alla seconda media. Lui era l'addetto ad accendere il camino, quindi doveva arrivare mezz'ora prima per accendere il camino alla sua scuola. Da lì in poi è cresciuto, ha fatto una carriera splendida e partendo appunto dalla mungitura delle vacche nel Michigan è arrivato fin sulla Luna. Quindi direi che è un'avventura spettacolare e lascerei la parola ad Alfred per raccontarvela in tutti i suoi dettagli. Benvenuti, ladies and gentlemen, Colonel Alfred Worden. Thank you, thank you, thank you. We're sharing a microphone, so I will speak in English, and hopefully he'll be able to understand and translate. Condividiamo il microfono e spero che lui potrà tradurre correttamente in italiano. I was born and raised on a small farm in Michigan, USA. Sono cresciuto e sono stato allevato in una fattoria nel Michigan, negli Stati Uniti. And the one thing I realized when I grew up on the farm before I went to college was that being on the farm was the last thing I wanted to do with my life. E una delle cose che ho imparato stando in questa fattoria, prima di andare al college, era che stare in fattoria era l'ultima cosa nella vita che dovevo fare. So I set myself on a direction to get as far away from that farm as I could. E quindi mi sono posto un obiettivo, andare il più lontano possibile da quella fattoria. I had no idea it would be as far as it turned out. Non avevo intenzione di andare così lontano. I'm going to assume that everyone in this room tonight is a student. Presumono che tutti coloro che sono in questa sala stasera siano studenti. Because I want to talk to the students. Perché io vorrei parlare agli studenti. Okay, Apollo 15 was the 4th manned lunar landing mission. Apollo 15 è stata la 4ª missione lunare di allunaggio. Very different from any flight that had gone before because we carried the very first lunar rover and the very first scientific instrument module into lunar orbit. È stata molto diversa dalle missioni che ci hanno preceduto perché noi siamo stati la prima a portare un lunar rover, cioè un veicolo, un'automobile elettrica sulla Luna e un insieme di esperimenti scientifici in un modulo specifico. Now, what the crew you see here, Dave Scott on the left was the commander. Jim Irwin on the left, on the right was the lunar module pilot, and of course that's me in the middle as a command module pilot. Vedete a sinistra Dave Scott, il comandante della missione, a destra Jim Irwin, pilota del modulo lunare, e in mezzo ci sono io che sono il pilota del modulo di comando. The suits that we have on are full pressure suits because if you get exposed to a vacuum, you have to have pressure on the lungs for the oxygen to get into your bloodstream. Le tute che stiamo indossando sono tessute completamente pressurizzate perché se sei esposto al vuoto devi avere pressione interna alla tuta per pressurizzare i polmoni per poter respirare. So we had to have these suits made for us individually. Back then, they had to be tailor-made and they had to be able to hold 5 pounds per square inch of pressure. E queste tute erano fatte a mano, su misura per ciascuno di noi, all'epoca si faceva così, e dovevano essere in grado di reggere una pressione di 5 litri per piede quadrato, fatte con calcoli. Now, these suits are very uncomfortable here on Earth because they weigh 90 pounds. Ecco, sulla Terra queste tute erano scomodissime perché pesavano circa 45 kg. And unfortunately, our final month of training was in the state of Florida, where the temperature was about 95 Fahrenheit every day. E l'ultimo mese del nostro addestramento era in Florida dove faceva un gran caldo, circa 40 gradi. But when you get in space, you float inside the suit like you would inside a balloon. Però quando arrivi nello spazio, dentro questa tuta spaziale ci galleggi, ci flutui, come se fossi dentro un palloncino.
and all the pressure points go away. e tutti i punti di pressione spariscono. Now just a question, just a comment about some things that the crew could do. We could decide on the name or spacecraft, and we could decide on our own crew patch, the patch that you see there. C'erano alcune cose che l'equipaggio era autorizzato a scegliere, una era il nome della missione, l'altra era la patch, l'emblema della missione che vedete qui. Now, we named our command module the Endeavor after Sir James Cook's sailing ship in the 1700s from England to go to the South Pacific for the first scientific voyage of the South Pacific, and his ship was named Endeavor. Abbiamo scelto Endeavor come nome della nostra capsula in omaggio a uno dei primi navigatori che ha fatto la missione scientifica per andare per esplorare the first scientific voyage to the Pacific. il primo viaggio scientifico nel Pacifico. And we decided that we were making the first scientific voyage to the moon, so it was an appropriate name. E noi abbiamo pensato, stiamo facendo il primo viaggio scientifico verso la Luna, quindi ci sembra un nome calzante. We named the lunar module the Falcon because we were 3 Air Force officers and we were loyal to the Air Force Academy whose mascot was a falcon. E abbiamo scelto Falcon come nome per il modulo lunare perché noi tutti e tre eravamo dell'aviazione militare e il falco è la mascotte dell'aviazione. Now I have to make a word about the crew patch because one of your countrymen helped us with this crew patch. Ecco, devo dire una cosa in particolare a proposito dell'emblema di questa missione perché uno dei vostri connazionali ci ha dato una mano con questo emblema. We had many designs submitted to us. We didn't like them, so we asked Emilio Pucci to help us. Ci hanno mandato moltissimi campioni, moltissime idee, bozzetti, e allora abbiamo chiesto a Emilio Pucci di aiutarci. Now, as you know, Emilio Pucci was very famous for designing ladies' clothes. Benissimo, designer di moda femminile. But he was also a pilot in World War II. Ma durante la seconda guerra mondiale Emilio Pucci era un pilota. So he gave us a patch, different from this, but with the 3 birds flying over the surface. Per cui ci ha proposto un emblema, non questo, ma molto simile, con questi 3 oggetti, degli uccelli che volano sopra la Luna. His patch was all in pastel colors, and it was rectangular, and we made it round, red, white, and blue, and the 3 birds flying over the lunar surface. E noi l'abbiamo modificata perché lui ci aveva proposto un emblema quadrato, rettangolare, e invece l'abbiamo fatto rotondo e ci aveva proposto i colori pastelli, invece noi abbiamo scelto questi colori più intensi che sorvolassero la Luna. Now, just a small comment. If you look behind the tail of the 3 birds, what do you see? Se guardate dietro la coda dei 3 uccelli, che cosa vedete? Un piccolo dettaglio. We were told before our flight that we could not put Roman numeral 15 on our patch. Ci hanno detto prima di volare che non era permesso mettere dei numeri romani nell'emblema di missione. So we rearranged some craters behind the surface behind the bird. We rearranged some craters. We had the sun shining from both directions to get a shadow pattern that was SV. E allora abbiamo spostato alcuni crateri, abbiamo fatto illuminazione da 2 lati contemporaneamente in modo da ottenere con un gioco di ombre la sigla XB15. We thought our management would certainly disagree with us doing that, and they would tell us to take it off, but they approved it as it is. Pensavamo che la direzione ci avrebbe detto no, non è accettabile, dovete toglierlo, invece l'hanno approvata così com'è, è andata così. So much for management oversight. E quando si parla di direzione che controlla tutto, invece non è andata così affatto. Morning launch, July 26, 1971. We got very early in the morning. We went through a normal routine. We got checked by the doctor. We got a haircut. Siamo a luglio del 1971, il giorno della partenza, giornata di routine, tutto sommato si ripete sempre la stessa procedura. L'ultimo momento ci si fa anche il taglio di capelli. Why do you think we would get a haircut before going to the moon, unless somebody thought we might see somebody there? E diceva, secondo voi perché ci siamo fatti tagliare i capelli? Forse perché ci aspettavamo di incontrare qualcuno sulla Luna? Perché ti tagli i capelli? Regardless, we got a haircut. Comunque sì, siamo andati a tagliarci i capelli lo stesso. Then we went to our breakfast room and we had a last breakfast.
Poi siamo andati nella sala di colazione e abbiamo fatto la nostra ultima colazione. Then we went to our suit room where we put on those heavy suits and we started pre-breathing pure oxygen. Dopodiché siamo andati nella sala di vestizione dove abbiamo indossato queste pesantissime tutte e abbiamo cominciato a fare la pre-respirazione d'ossigeno. The reason we did that is like the deep sea divers. We had to purge the nitrogen from our bloodstreams so that we would not get the bends if we lost pressure on the way to space. Il motivo per cui dobbiamo fare la pre-respirazione è che, come per chi fa immersioni, dobbiamo eliminare l'azoto dal nostro sistema circolatorio, altrimenti ci sarebbe stato il rischio di embolia in caso di depressurizzazione del nostro abitacolo. Now, if you look closely at that chair behind me, that is a leather reclining chair. Ecco, se guardate bene quella poltrona da dietro, è una poltrona di pelle reclinabile. And I went to sleep in it. E io mi ci sono addormentato. Good time to sleep. Era un buon momento per dormire. At the right time, we got our little oxygen packs, we walked downstairs, got in a van, drove to the launch pad, got up to the 35th floor where you see us here. E al momento opportuno abbiamo preso i nostri respiratori portati, siamo andati fuori con un furgone, ci sono portati la rampa di lancio, siamo arrivati al 35esimo piano ed eccoci qua. Now here we are going across the gantry, which is 350 feet above the level of the launch platform. Siamo su una passerella che sta a circa 120 metri d'altezza rispetto alla piattaforma di lancio. We're about 500 feet above the ground. Quindi siamo circa 200 metri di tutto, 250 metri di sopra del suolo. Here you see our spacecraft. This is the largest and heaviest spacecraft ever launched from the surface of the Earth. Questo è il nostro veicolo spaziale, è il più grande e il più pesante mai lanciato dalla superficie della Terra. We weighed very close to 7 million pounds. Pesavano circa 3.200 tonnellate. And we were lifted off the ground with engines that delivered 7.5 million pounds of thrust. E i nostri motori spingevano con una forza sufficiente equivalente a circa 3.700 tonnellate. This machine is 363 feet long. Questo veicolo è alto 111 metri. And our spacecraft was way up here. E la nostra capsula è lassù, 350 feet above the bottom of the launch vehicle. a 105-106 metri dalla base del veicolo spaziale. Now, I've been asked many times, wasn't it noisy on launch? E molto spesso mi chiedono, ma faceva rumore, si sentiva rumore quando decollava? The truth is, we heard nothing because we're so far above the engines and they're pointed the other direction, so we never heard them. E la risposta è no, noi non sentivamo praticamente nulla perché siamo lontanissimi dai motori che sono puntati nella direzione opposta, per cui praticamente non li sentivamo. It was very quiet in the spacecraft, but it was also very slow. C'era molto silenzio nel veicolo spaziale, ma c'era anche un'atmosfera lenta. Because we were so heavy, we lifted off very slowly. In fact, launch control had to tell us that we're on our way. Essendo così pesanti, il decollo era estremamente lento, tant'è vero che era il controllo di missione, il controllo di lancio che ci doveva avvisava a noi, guardate che avete superato la torre di lancio. It took us 12 seconds to get past the launch umbilical tower, this long tower here. 12 seconds to get past that. Ci volevano 12 secondi dalla partenza ai fermi per superare la sommità della torre di lancio. It took us 13 and a half minutes to get into a 90-mile orbit. E ci sono voluti circa 13 minuti per arrivare a un'orbita di circa 150 km di altezza rispetto alla Terra. A very long time for launch. If you've ever seen a shuttle launch on television or any other way, the shuttle program, when they launched, they went into an orbit of 140 miles in 8.5 minutes. E se lo confrontate con i lanci per esempio dello shuttle che arrivava molto più in alto, circa 140 miglia, che sono 180 km circa, ci arrivava in 8 minuti e spiccioli. We could only go to an orbit of 90 miles because we did not have enough energy on board to go higher. Noi avevamo un'orbita più bassa di circa 90 miglia, 150 km, perché non avevamo energia sufficiente per andare più in alto. And it took us 13 and a half minutes to get there. E ci mettevamo 13 minuti e mezzo. That's because of the heavy weight that we were at the top. A causa del peso enorme che avevamo al decollo. Just for information, here is the instrument panel in our spacecraft. Giusto per informazione, questo è il nostro pannello.
I just want to show this to let you know how complicated this thing was. Vorrei farlo vedere giusto per farvi capire quanto era complicato questa aggeggio. There are 730 switches and circuit breakers inside the cockpit. Ci sono oltre 300 interruttori e commutatori all'interno della cabina. That's why it takes a long time to train to make a flight. Ed è per questo che ci vuole così tanto tempo di addestramento per poter volare nello spazio. Okay, here we are in launch. This is what it looks like just after we left the pad. Questo è l'aspetto che ha il nostro veicolo appena dopo che ci siamo staccati dalla rampa di lancio. We got into our 90-mile orbit. We went around the world 1.5 times. Siamo arrivati alla nostra orbita di 90.000, 150 km e abbiamo fatto una orbita in mezzo intorno alla Terra. By then, we were down to our third stage engine. Yeah, this is called the S4B, third stage, and that was what we used then to accelerate to go to the moon. A quel punto avevamo già scaricato il primo e il secondo stadio, era rimasto soltanto il terzo stadio chiamato S4B ed è stato quello il componente che abbiamo usato per andare verso la Luna. Now, here we are on our way to the moon. This is the S4B. This part of the space of the launch vehicle is a shroud inside which we carry the lunar module. Questo è l'S4B e la zona che ha indicato è una carenatura all'interno della quale c'è il veicolo lunare. And then you can see in front here, this is the service module, and in front of that is the command module. E quello che vedete, la zona cilindrica che vedete avanti è il modulo di servizio, in cima c'è il modulo di comando che è la cabina. Now my job, once we got started, was to undock, that you see up here. Il mio compito, una volta arrivati a quel punto, era di sganciarci dal resto del veicolo, come vedete qua in alto a sinistra, e qua a destra. Get back a little ways and turn around. Allontanarmi un pochino, girarmi su me stesso, And then go back in and dock with the lunar module inside that shroud. e poi riattraccare, agganciare il modulo lunare che stava all'interno di questa carenatura. Once we did that, here's what we look like. The lunar module here on our nose, and the command module and service module. E questo è l'aspetto che avevamo per il resto del viaggio, quindi il modulo lunare davanti, collegato al muso della nostra cabina, e noi siamo così. Now we had the ability to open up a tunnel between the two spacecraft so that my two partners, my two crewmates, Dave Scott and Jim Irwin, could go back and forth. Avevamo un tunnel di collegamento fra i due veicoli spaziali in modo tale che i miei colleghi Jim Irwin e Dave Scott potessero andare avanti e indietro. So they went back and forth a lot on the way to the moon to practice all the things they would need to do once we got to the moon. E loro sono andati tante volte avanti e indietro fra i due veicoli durante il viaggio verso la Luna per fare esercizio delle cose che avrebbero dovuto fare una volta arrivati. Now there's a little bit of a problem going to the moon like this because of solar energy. C'è un piccolo problema quando si tratta di andare verso la Luna in questa configurazione a causa dell'energia solare. If we stayed in one attitude with the sun shining on us, the surface on the sunny side would go up to 350 degrees Fahrenheit. Se fossimo rimasti in questa configurazione con sempre lo stesso lato rivolto verso il Sole, la temperatura di quel lato avrebbe raggiunto i 350 Fahrenheit, diciamo circa 200 gradi. And the shadow side would drop to minus 250. Mentre il lato in ombra avrebbe raggiunto temperature bassissime. The plane of the ecliptic. Per cui ci siamo orientati in modo che fossimo perpendicolari al piano dell'eclittica. And we slowly rotated all the way to the moon. E giravamo lentamente su noi stessi per tutto il viaggio fino alla Luna. We went into lunar orbit after the fourth day, and here you see what I lived in, the spacecraft up here. It had 5 windows and 2 doors. E siamo arrivati, alla fine del quarto giorno siamo arrivati in orbita intorno alla Luna e questa è la cabina nella quale io stavo con 5 finestre e 2 portelli. And Dave and Jim got into the lunar module and then went down to this surface area here. E Dave e Jim sono entrati nel loro modulo lunare e sono scesi sulla Luna in quella zona che vedete alle mie spalle. Where they got out the lunar rover, this little vehicle up here. Dove hanno tirato fuori il Lunar Rover, questo veicolo che vedete qui. A little electric car that gave them great extended capability on the surface of the moon. È una piccola automobile elettrica che ha dato loro una grandissima possibilità di autonomia sulla superficie lunare. The lunar module you see here is a 2-stage vehicle. The gray part on top is the ascent stage, and this part, the gold part, is the descent stage. Il modulo lunare
È un complotto. Okay, can you hear me now? Okay. Mi sentite? Just a little comment. The flag does not wave on the moon. Ecco, giusto una noticina. Sulla Luna la bandiera non sventola. There are those who claim that the flag waved on the moon, and that's why they thought there was a conspiracy. Ci sono quelli che dicono che la bandiera sventolava sulla Luna e per questo, secondo loro, ci sarebbe un complotto. That we never got to the moon. Che non ci saremmo mai andati. The secret, that's the way it was made. Il segreto è l'abbiamo fatta apposta così che sventolasse, sembrasse sventolasse. This is Jim Irwin, Questo è Jim Irwin. and the landing site was a very, very challenging landing site because it was very far away from the lunar equator. Il sito del lunaggio era un sito estremamente impegnativo da raggiungere perché era lontano dall'equatore lunare. Now, while Dave and Jim were on the surface for 3 days, I was in orbit describing everything that I saw, and this is the crater Tsiolkovsky, and I have to explain just a little bit about it. Mentre loro erano sullo superficie lunare, io ho trascorso 3 giorni in orbita intorno alla Luna a descrivere tutto quello che vedevo. Questa che vedete è l'immagine del cratere Tsiolkovsky e su questo vorrei raccontarvi una cosa. When you look at the moon at night, you see big dark circles on the face of the moon. Quando guardate la Luna di notte vedete dei grandi cerchi sulla sua superficie. Those big dark circles were all caused by meteor impacts. Quei cerchi scuri che vedete sono stati tutti provocati da impatti di meteore. Now, these were huge events. Questi erano fenomeni colossali. Mare Imbrium, where Dave and Jim landed, was 500 miles across. Il mare Imbrium, dove sono atterrati Dave e Jim, è largo circa 800 km. From the center of impact to the point where Dave and Jim landed, which is on the shoreline, was 250 miles. Dal punto di impatto che ha creato questa zona al luogo dove si trovavano Dave e Jim, che era sulla riva di questo mare, sono 250 miglia, quindi circa 400 km. Now, this is the crater Tsiolkovsky, and the same thing happened. This is the rebound feature. When you drop a pebble in a pound, the first thing you get is a rebound feature. Ecco, quella montagna che vedete è la struttura di rimbalzo, vale a dire quando lanciate un sasso in uno stagno, l'acqua rimbalza verso l'alto al centro. Now, that's exactly what happened here, except that rebound feature never subsided. È esattamente quello che è successo alla roccia lunare, quello che vedete qui, solo che in questo caso, essendo roccia e non acqua, la struttura è rimasta emersa. Now, the large circles we see on the moon, everything subsided, the waves went out from the center of impact, and only the third wave froze in place. Quindi tutti i crateri che vediamo, tutti questi grandi cerchi che vediamo, sono crateri di impatto nei quali solo la terza ondata di materiale fuso si è coagulata e ha formato quindi questi cerchi. Questo è quello che vediamo oggi. Now, that third wave was 15,000 feet high, and it's 250 miles away from the center of impact. Quell'ondata era alta circa, how many miles? It was 250. 250 miglia away. Away from the How center high? of impact. 400 km di distanza dal centro di impatto, and how many miles high? 15,000 feet, 15,000 about 5 feet. miles. 5 Quindi miles. 5.000 metri. Era alta 5 km l'ondata di magma. Now, that's what caused all of the dark circles you see on the moon. Quindi tutti i cerchi scuri che vedete sulla Luna sono stati provocati in questo modo. The result of that was that when these meteors impacted the moon, they left a lot of mass underneath the surface on one side of the moon. Il risultato di tutto questo è che quando questi grandi meteori impattavano la superficie lunare, entravano in profondità e lasciavano una grande quantità di massa sulla faccia nascosta della Luna. The result of that was that the center of gravity of the moon shifted away from the center of the moon by about 22 kilometers. Il risultato di tutto questo è che il centro di gravità della Luna è spostato di circa 22 km rispetto al suo centro geometrico. And that is exactly why we only see one face of the moon today. Ed è per questo che vediamo soltanto una faccia della Luna oggi.
Because the offset center of gravity forced the moon to look at us around all the way around with only one face. Perché il suo baricentro spostato rispetto al centro geometrico l'ha obbligata a orientarsi verso di noi in questo modo. I also had the opportunity to take a lot of pictures. Ho avuto anche l'occasione di fare tantissime fotografie. With two large cameras, I photographed roughly 25% of the moon's surface. Con due grandi speciali fotocamere ho fotografato circa il 25% dell'intera superficie della Luna. And then I took individual pictures like you see here. This is crescent Earth. E ho anche fatto delle foto singole come quelle che vedete qui. Questa è una falce di terra. Just to remind you, it's not the moon, it's the Earth. Giusto per ricordare che quella non è la Luna. Okay, after 3 days, Dave and Jim came back into lunar orbit. Dopo 3 giorni Dave e Jim sono ritornati in orbita intorno alla Luna. About 50 feet away, we took pictures of each other. Quando erano a circa 15 metri di distanza da noi, l'uno dagli altri, ci sono fatte delle foto. And then Dave says, okay, we're ready to dock. E a quel punto Dave ha detto, ok, siamo pronti per l'attracco. And I said, no, Dave, we're not. E io ho detto, Dave, no, non siamo pronti per l'attracco. Dave was the commander, and we had trained together for 3 years, but I had a lot of ideas during the training that I gave to him, well, we always did it his way. Dave era il mio comandante, io durante l'addestramento avevo avuto molte idee a proposito di questa manovra di attracco. Durante l'addestramento avevamo sempre fatto a modo suo, come voleva Dave. I decided this was the perfect place to get that sorted out. Era il momento ideale per decidere di spiegargli come fare le cose che comandavano. Because they full well knew I was the only one who could come home. Perché loro due sapevano benissimo che io ero l'unico in grado di tornare a casa. Very quick conversation. È stata una conversazione molto breve. Well, we got through that. There is a point I want to make about that, though. Ecco, però c'è una cosa che vorrei dire a questo proposito. And this goes for everybody. Young people, old people, I don't care who you are. Ecco, vale per tutti, giovani, meno giovani, non importa chi siete. You do not have to love the people you work with, Non c'è bisogno che amiate le persone con le quali dovete lavorare, but you have to be very, very good professionally with that person. ma dovete essere con queste persone estremamente professionali. And that's the way Dave and I work. We worked very well together, doing what we had to do, but we were not friends. E Dave e io siamo stati così, abbiamo lavorato bene, abbiamo fatto bene quello che dovevamo fare, ma non siamo mai diventati amici. I'm going to tell you what the advantage of that is. Vi dirò anche qual è il vantaggio di questo. We had certain number of things, scientific experiments to do on the flight. Avevamo un certo numero di cose, comprese degli esperimenti scientifici, da fare durante il volo. And because of this little thing between Dave and I, there is no way I would not do everything I had to. E a causa di questo rapporto, veramente di questo rapporto con Dave, non c'era modo che io non facessi quello che mi era stato detto di fare. And I think that's kind of an advantage. E questo per me è stato, secondo me, un vantaggio. Okay, we spent another day in lunar orbit and got ready to come home. Abbiamo passato un altro giorno in orbita intorno alla Luna e poi ci siamo preparati per tornare a casa. Now, obviously, this is a painting of our departure from the moon. Ovviamente questo è un dipinto della nostra partenza dalla Luna. Hard to get a photographer up there. È difficile avere un fotografo a disposizione lassù. And have it painted. E avremmo dovuto farlo dipingere. So we started our way back home, and I did what we call a spacewalk. E quindi ci siamo diretti verso casa e io ho fatto quello che si chiama passeggiata spaziale. I did that to recover 2 film canisters that we had in cameras outside. Ho fatto questa escursione al di fuori del veicolo spaziale perché dovevamo recuperare 2 contenitori di pellicole che stavano all'esterno del veicolo. Because the only thing that survives the flight is what's inside the command module. Perché l'unica parte del nostro veicolo che sopravvive e torna sulla Terra è quello che è la cabina, la capsula conica e il suo contenuto. Because it's the only thing that has a heat shield. Perché è l'unica parte del veicolo spaziale che ha uno scudo termico. So I went out twice, got the film canisters, took them back to Jim Irwin in the head. Quindi sono uscito 2 volte, ho preso i 2 contenitori di pellicola e li passati a Jim Irwin all'interno del coltello. I went back out a third time, Sono uscito anche una terza volta, put my feet in some foot restraints and stood up,
Ho messo i piedi all'interno di alcuni sostegni, alcuni punti di attacco, e mi sono messo in piedi. And just by shifting my eyes, I could see both the earth and the moon. E semplicemente spostando gli occhi potevo vedere contemporaneamente la Terra e la Luna. Most unique view you could ever have. È la vista più unica che si possa immaginare di avere. Once we did that spacewalk, got back inside, took off those big heavy pressure suits, put on our leisure suits, and came back home. Fatta questa ultima escursione, siamo rientrati nella capsula, non rientrato nella capsula, ci siamo tolti dei ingobranti tutte spaziali personalizzati, ci siamo messi delle tute più leggere e abbiamo proseguito il viaggio verso casa. As we got back close to the atmosphere, I undocked or left the service module, and all we had left was then at that point the command module. Poco prima di entrare nell'atmosfera io ho sganciato, ho lasciato andare via il modulo di servizio e quindi tutto quello che rimaneva del nostro veicolo spaziale era questa capsula. And I oriented the heat shield toward the incoming air. E ho orientato lo scudo termico verso l'atmosfera che ci stava venendo incontro. And let the friction of the air against the heat shield slow us down. E ho lasciato che l'attrito dell'aria contro lo scudo termico ci rallentasse. And we slowed down very quickly from 25,000 miles an hour to 500 miles an hour. E ci ha rallentato molto in fretta, siamo passati da circa 40.000 km/h a circa 800 km/h. And we got down to 10,000 feet when the main parachutes came out. A circa 3.000 metri si sono aperti i paracadute principali. And I think at 8,000 feet we lost one. E a 8.000 piedi, quindi 2.000 metri e qualcosa, abbiamo perso uno dei nostri paracadute. We lost the parachute because I had to get rid of some fuel that I had in the lines, and we did not want that fuel to be a problem once we got on the surface. L'abbiamo perso perché io dovevo espellere del propellente che avevamo ancora a bordo e temevamo che quel propellente potesse causarci dei problemi una volta arrivati per l'ammaraggio, quindi l'ho scaricato. And the fuel went right up that shroud line and burned up that parachute. E il propellente è salito lungo il sappiame del paracadute, lo ha consumato, l'ha corroso e ha rovinato il paracadute. So we came down a little faster. Quindi siamo arrivati giù un pochino veloci. Not much, just a little. Non molto, ma un pochino. But here you can see us splashing in the water, and as soon as we splashed, the Navy SEALs were there to help us. E se avete visto il nostro ammaraggio, non appena siamo arrivati in acqua, sono arrivati i SEAL della Marina a soccorrerci, darci una mano. Very quickly they put a collar around the spacecraft, and they got us out in this little rubber life raft here. Molto rapidamente ci hanno messo un collare flottante galleggiante intorno alla capsula e poi ci hanno fatti salire su questo canotto che vedete qui. So then we got in a sling and went into a helicopter and flew back to our recovery ship. Ci mettono in un verricello, ci portano su per un elicottero e ci portano alla nave di recupero. And we put on the blue flight suits while we're in the helicopter, and this is what we looked like when we got on the aircraft carrier. A bordo dell'elicottero ci siamo messi delle tute di volo che erano state preparate lì e questo era l'aspetto che avevamo quando siamo scesi dall'elicottero. We sailed into Pearl Harbor, and the next morning got on an airplane and went back to Houston, and here's our arrival in Houston. E poi siamo arrivati a Pearl Harbor in mia nave, poi siamo andati in aereo fino a Houston. You can see I haven't shaved for a while. E qui sono a Houston e come vedete è un po' che non mi faccio la barba. I didn't shave the whole time of the flight. E è vero, non mi sono fatto la barba per tutto il volo. We decided we were going to be real explorers. Abbiamo deciso che saremmo stati veri esploratori. If you've ever seen pictures of old explorers with beards and long hair, that's our role model. Se avete mai visto quelle foto degli esploratori di tempi andati con questi capelli lunghi, le barbe folte, quello è il nostro modello ispirarci. Okay, now I want to make a point about how important certain things are to young people in today's world. Vorrei sottolineare l'importanza di alcuni aspetti nel mondo di oggi per i giovani. I believe I was able to join NASA, become an astronaut, and make this flight because of my interest in science, technology, engineering, and math. Credo di aver avuto la possibilità di partecipare a questa missione per merito del mio interesse per la scienza, la tecnologia, l'ingegneria e la matematica. I did grow up on a farm, and I could have stayed there all my life, but I also really enjoyed mathematics.
sono cresciuto su in una fattoria, avrei potuto rimanere lì per il resto della mia vita, ma io avevo una passione per la matematica. So I went to the U.S. Military Academy at West Point and graduated. E quindi sono andato all'Accademia Militare di West Point, dove ho conseguito pieni voti. And after flying a few years in the Air Force, I went back to college. Dopo aver lavorato per alcuni anni nell'aviazione sono tornato al college. I ended up at the University of Michigan with 3 master's degrees in science, technology, engineering, and math. E sono finito all'Università di Michigan con 3 master in scienza, tecnologia, ingegneria e matematica. That's why it's so important for the young people today, and I hope you all support this, to pursue the science, technology, engineering, and math courses. Ed è per questo che credo che sia importantissimo per i giovani d'oggi, e spero che siate d'accordo con me, che i giovani oggi si dedichino a queste facoltà, a questi temi. I don't believe I've ever known a doctor or a lawyer or an accountant, except maybe one that's here, that could design a spacecraft. Non credo di aver mai conosciuto né un medico né un contabile né altro che fossero in grado di progettare un veicolo spaziale, forse uno che c'è qui. I think it takes an engineer. Ecco, credo che ci voglia un ingegnere per queste cose. So you can see, here are some of the things that we have to be STEM-oriented to do on our flight. High-resolution cameras that I used to photograph the surface of the moon. I did remote sensing. I had microwave, alpha particle, X-ray. I had a whole series. Ecco, quindi queste sono alcune delle cose che dovevamo essere in grado di fare durante la nostra missione, quindi riprese con la fotocamera ad alta risoluzione, sensori in particelle alfa, raggi X, di tutto durante la nostra viaggio. And visual observations, that's something that I just had learned, but photography was very important, and that's something that was very scientific. L'osservazione visiva è una cosa che ho potuto imparare per questa missione, mentre la fotografia è una cosa che dovevamo fare con un approccio estremamente scientifico. Now, the technology that we use on our flight, think of what it would take to navigate from the Earth to the Moon. Ecco, a proposito della tecnologia che avevamo a bordo, provate a immaginare che cosa ci vorrebbe per navigare dalla Terra verso la Luna. We had 2 ways to figure out where we were. Avevamo 2 modi per capire dove ci trovavamo. Mission Control knew where we were, Il controllo missione sapeva dove eravamo, and I could also figure out where we were on board by using the sextant and the computer. e io ero in grado di capire la nostra posizione usando il sestante di bordo e il computer di bordo. But our computer was not a very big computer. Ma il nostro computer di bordo non era molto grosso. 75K of memory. 75K di memoria. We had so little memory that they could not put all the software programs in our computer that we wanted. Avevamo così poca memoria disponibile che i tecnici non potevano installare sul computer tutti i programmi di cui avevamo bisogno. So, the one they took out of the program, out of our software, was a program called Return to Earth. E quindi hanno deciso che tra i vari programmi che avrebbero sacrificato c'era quello per il ritorno sulla Terra. Good thing everything worked. Per fortuna ha funzionato tutto. All right, now our computer did calculate the angle between stars, Ma il nostro computer era in grado di calcolare l'angolo tra le stelle and then we could fix our position in the Earth-Moon system by looking at one star in the Earth's horizon. e eravamo a quel punto in grado di localizzarci nel sistema Terra-Luna guardando una singola stella sull'orizzonte. We used the sextant just like the ancient navigators. Usavamo il sestante esattamente come gli antichi navigatori. With the sextant, we can locate the stars, pull the lines of sight together, and calculate the angle, and that gave us eventually our location. Usando questo sestante potevamo guardare le stelle, calcolare gli angoli e a quel punto determinare la nostra posizione. Now here, just imagine the enormous engineering task of building a Saturn V. Provate a immaginare il compito ingegneristico immenso di progettare e costruire un Saturno V. Do you realize of all the Saturn V's that were launched from America, not one single one failed? Di tutti i Saturno V che sono stati lanciati, neanche uno ha fallito la propria missione. And of course, the F1 engine was the largest rocket engine ever built. E il motore F1 che stava alla base del Saturno V è tuttora il più grande motore mai realizzato. Okay, just some final comments.
mathematics is the basis for everything. Alcuni commenti finali. La matematica è la base di tutto. We could not have gone to the moon and done what we've done without the mathematics behind us. Non avremmo potuto raggiungere la Luna se non avessimo avuto alle nostre spalle il sostegno della matematica. Part of the reason was that funds in the U.S. were being transferred to the Space Shuttle program. Una delle ragioni è che i finanziamenti venivano trasferiti dal nostro programma verso il programma Shuttle. So the Apollo program was closed. Per cui il programma Apollo fu chiuso. I thought that was a terrible decision at the time. E all'epoca ho pensato che quella sia stata una decisione pessima. Today, I'm not so sure. Not because they canceled the program, but because now we have 3 Saturn V complete machines on display at various places in the U.S. All'epoca appunto non mi sembrava una pessima idea, però adesso, grazie a questa decisione, abbiamo 3 Saturno 5 completi interi esposti sulla Terra a disposizione. And I think they're a fabulous way of reminding us that we can do whatever we want if we put our minds to it. E credo che siano tutti e 3 degli oggetti, dei modi magnifici di ricordarci che possiamo fare qualunque cosa se solo ci impegniamo a farla. Now today we're seeing some people in the commercial area doing things that NASA should be doing. Oggi vediamo che ci sono degli operatori commerciali che stanno facendo le cose che dovrebbe fare la NASA. SpaceX, Blue Origin, and Boeing Aircraft Company are all building spacecraft to go somewhere. SpaceX, Blue Origin e la Boeing stanno tutti costruendo dei veicoli spaziali che dovranno andare da qualche parte. SpaceX has already sent many cargo ships to the International Space Station. SpaceX ha già mandato diversi veicoli cargo alla Stazione Spaziale Internazionale. I believe Blue Origin, which as you probably know is funded by Jeff Bezos, which you probably know is the owner of Amazon. Ecco, io penso che Blue Origin, che come probabilmente sapete è finanziata da Jeff Bezos, che è il boss di Amazon, He has more money than anyone in the world. ha più soldi lui di chiunque altro al mondo. He has paid for the whole space program of Blue Origin by himself. Paga l'intero programma spaziale di Blue Origin di tasca propria. He does not look for outside funding. Non cerca finanziamenti esterni. SpaceX lives on outside funding, and I'm worried about that. SpaceX invece dipende dai finanziamenti esterni e la cosa mi preoccupa. We'll see. But within a short period of time, SpaceX is going to launch their Starship. Vedremo come va a finire. Nel frattempo, a breve, SpaceX sta per lanciare, quello è Saturno 5 che è ancora disponibile, SpaceX sta per lanciare il suo prossimo veicolo, Starship. Blue Origin will be flying their Shepard and Glenn spacecrafts or launch vehicles soon. Blue Origin lancerà presto quei veicoli Shepard e Glenn. Blue Origin just built the largest manufacturing plant at Kennedy Space Center. Blue Origin ha appena ultimato la realizzazione del più grande centro di costruzione presso il Kennedy Space Center, where they are going to build their launch vehicles, their spacecraft, and their engines all in one place. Costruiranno i loro veicoli spaziali, i loro lanciatori, i loro motori, tutti nello stesso luogo. He is the one I believe can do it. Io credo che sia lui quello che ce la fa. So I think we're in for some pleasant surprises from the commercial world. But NASA also has their space launch system. Credo quindi che vedremo delle piacevoli sorprese dal mondo degli operatori spaziali commerciali, ma nel frattempo la NASA ha il suo SLS, lo Space Launch System. And they are building an Orion spacecraft, which is pretty much like the old Apollo. E stanno costruendo una capsula che si chiama Orion, che somiglia grosso modo alla vecchia Apollo. But the point is, there's a lot of activity going on in Launch City at Kennedy Space Center over the next year or so. There's going to be a lot of launches. Quello che conta è che nel prossimo anno ci sarà tantissima attività di lanci spaziali al Kennedy Space Center e altrove.
And we'll go back to the moon within 5 years, probably. E probabilmente torneremo sulla Luna entro 5 anni. And Mars, that's a question. Marte? Non lo so, è una domanda. Big problems going to Mars. And the biggest one that's not been solved that I know of is solar radiation. È difficile andare su Marte e per quel che ne so uno dei problemi che non è ancora stato risolto è quello della radiazione solare. When we went to the moon, we were protected by the magnetosphere of the Earth-Moon system. Quando siamo andati verso la Luna eravamo protetti dalla magnetosfera del sistema Terra-Luna. Well, we go to Mars, and that's only 2 weeks left. And when we go to Mars, it's going to be a year and a half outside that magnetosphere. E il nostro volo durava 10 giorni, mentre andare verso Marte significa andare fuori da questa magnetosfera e metterci 1 anno e mezzo di viaggio. So we certainly have to learn how to protect those who are going. Quindi decisamente dobbiamo imparare a proteggere i viaggiatori. But like everything else, those problems will be solved. Come tutte le altre cose, anche questi problemi verranno risolti. But you see, I think Mars is only the next step. Ma io, vedete, credo che Marte sia soltanto il prossimo passo. We have to develop a system that will allow us to fly to another planet in another solar system. Dobbiamo sviluppare un sistema che ci consenta di volare verso un altro pianeta che stia al di fuori del nostro sistema solare, un altro sistema solare. Now, there is a planet that's been detected that is like the Earth. It has an atmosphere. It probably could sustain life, but it's 4 light years away. È stato trovato un pianeta simile alla Terra, un'atmosfera abbastanza simile alla nostra, però si trova a 4 anni luce e mezzo di distanza da noi. That may not sound like much, but at the speeds we can go today, it will take us 40,000 years to get there. Detto così non sembra molto lontano, ma alle velocità a cui possiamo andare oggi ci vorrebbero circa 40.000 anni di viaggio. So there are big things that have to be solved. Quindi ci sono dei problemi grossi da risolvere. But it's only a question of time. We'll do it. Ma è solo questione di tempo. We need more engineers, right? Ci servono più ingegneri. Abbiamo tempo ancora per una domanda? Prego. Non so se Tutti, volevo sapere quando era in orbita il timore di non tornare più, gli è mai passato nella mente? E un'altra piccolissima domanda è, alla luce di quanto hai illustrato, di quanto ti piace, il fatto che l'umano, l'ha già detto, è uno degli elementi forse più dannosi della Terra, non c'è il rischio di contagiare anche lo spazio con tutte queste missioni che i vari stati internazionali continuano a fare, ultimamente Cina, Giappone, India, eccetera? Non c'è l'inquinamento anche spaziale? Two questions. I thought it was about 15. Pensavo fosse 15 domande. First question. Were you ever worried or afraid of not making it back? Was I afraid of not making it back? Se temevo di non tornare? No. No. My only concern was that something happened on the flight that would not allow us to come back, that I was not the one that caused the problem. La mia unica preoccupazione era che se fosse successo qualcosa, se mi hanno impedito di tornare, non doveva essere colpa mia. But we had accepted any risk of a mechanical failure that would not allow us to come back. Ma avevamo messo in preventivo, avevamo accettato il rischio di qualunque guasto meccanico che ci poteva impedire di tornare. Something much more important than the individual person, and that is what that individual person stands for. C'era in gioco una cosa molto più importante della vita della singola persona, c'era in gioco quello che quella persona rappresentava. And pride in what our country was doing was far more important than my life. E l'orgoglio per quello che il mio paese stava facendo era estremamente molto più importante della mia vita stessa.
sorting out the pollution with all these missions flying to other worlds? Oh, no, I'm not worried about that at all. No, non sono preoccupato che porteremo con noi il nostro inquinamento, quello che stiamo facendo adesso. When I flew, we had a program that tested us for something that we might have brought back. Quando ho volato io, nel mio programma c'era un piano, c'era una testa che serviva per determinare se c'era il rischio che portassimo noi dietro qualcosa dallo spazio di pericoloso. So they found out that we were bringing nothing back. And I suspect once you get into space, anything that gets into space that might be considered pollution probably would disappear in space. E credo che qualunque oggetto materiale che possa portare nello spazio alla fine si perde nello spazio. Maybe we are the pollution from somewhere else. Forse noi siamo gli scarti che arrivano da qualche altro posto, siamo noi la spazzatura. And that's not a bad thing. E questo non è necessariamente male. Sì, ciao ragazzi. No, se verrà in così grande forma, signor Worden, la mia domanda è questa: perché i suoi colleghi Jim Irwin e Dave Scott dovettero diciamo aprire, quando erano sulla superficie della Luna, aprire il portellone superiore dell'EM e guardarsi intorno, fare la cosiddetta standing diva, che prima di camminare sulla Luna? When Jim and Dave were on the moon, they had to do a stand-up EVA. Why? When they first got on the surface of the moon, the decision was made by the geologists that they would do what they call a stand-up EVA. That meant that they got in the hatch, and he got outside and he did a video of the entire 360 degrees around him as a starting point for what they had to do. Ecco, è stata presa la decisione per la nostra missione che Dave Scott si sarebbe affacciato, si sarebbe sporto dal portello superiore del modulo lunare e avrebbe usato la telecamera per dare una panoramica a 360 gradi di tutto quello che stava intorno. Understanding that Apollo 15 had the lunar rover that gave them great extended range. Ecco, bisogna tenere presente che Apollo 15 aveva il lunar rover che dava loro una possibilità di allontanarsi molto di più rispetto agli equipaggi precedenti. And they wanted to send back a video of the 360s around the lunar module back to the geologists at Mission Control so they could plan out his EVAs. E volevano far arrivare questa panoramica a 360 gradi ai geologi che stavano sulla Terra in modo che potessero pianificare le loro escursioni. Good question. Ottima domanda. Thank you. C'era un ragazzo che vedo tanta gente che si qualifica da sola come ragazzo. Questo? Forse. Tu! Vai. Okay. Was it hard to become an engineer? Was it easy to become an engineer? Was for me, if you like math, engineering is easy. Per me è stato facile, se mi piace la matematica, ingegneria è facile. If you like writing and telling stories, then don't become an engineer. Se ti piace scrivere e raccontare storie, non fare l'ingegnere. Avevi la seconda parte, dimmi. I think once you sign the atomic, non so se stasera. We're not doing autographs. Sorry. Mi spiace, stasera no. Ok? Dietro. Paolo. Vabbè, allora ci concede ancora un paio di domande. Posso, Paolo? È lui il maestro di cerimonia. Grazie. Dal punto di vista umano, volevo chiedere a lui cosa ha provato quando era nella situazione IVA fuori e essere uno dei pochi a aver fatto una cosa che per l'intera umanità non è mai fare. Qual è l'emozione che ha avuto? Vedere terra e luna? He would like to know about your emotions
during your EVA between the Earth and the Moon? My emotions? Le mie emozioni? I had none. Nessuna. I had practiced that maneuver so many times that I could have done it in my sleep. Io ho esercitato a fare quella manovra così tante volte che l'avrei potuto fare dormendo, a occhi chiusi. I'll tell you what it's like. If you're a musician, you practice long hours all week long, and then when you give a concert on the weekend, you don't think about it, you just do it. Se sei un musicista, per esempio, riprovi tante volte, poi finalmente arriva il giorno del concerto, lo fai e non ci pensi. È così. My spacewalk was the same thing. I just did it without even thinking about it. E la mia escursione, la mia passeggiata spaziale è stata la stessa cosa, l'ho fatta senza neanche pensarci. But when I got back to Earth and got to thinking about it, then I had lots of thoughts. Ma quando sono tornato sulla Terra e ho cominciato a pensarci, allora sì mi sono venuti in mente tanti pensieri. It's nice to think about being in an extreme position, a very dangerous position, very challenging position like that, after you've gotten safely home. È bello pensare a quando ti trovavi in una situazione così pericolosa, così difficile, dopo che sei tornato a casa. Ultima domanda. Vorrei chiedere quali furono gli esperimenti scientifici della sua missione e da cosa si differenziavano dalle altre missioni? Which science experiments did you do? And what were they different from the previous? Oh Lord, we had, the science experiments that Dave Scott and Jim Irwin did on the surface were exactly the same as those on all flights before. Gli esperimenti condotti sulla superficie lunare da Dave e Jim furono esattamente gli stessi fatti dalle missioni precedenti. They were told to pick up every rock of a different color that they could find. Le loro istruzioni erano: raccogliete sassi di tutti i colori differenti che riuscite a trovare. Very scientific. I had a complete set of remote sensors on board that I used to scan the lunar surface. I had X-ray, I had microwave, I had alpha particle, I had 3 or 4 other sensors along with a mass spectrometer. We carried a complete suite of instruments, and I was the first one to do that in the Apollo program. Io avevo una suite completa di strumenti, di osservazioni, di analisi, avevo uno spettrometro di massa, avevo dei sensori particelle alfa, raggi X, microonde, c'era di tutto. Io sono stato il primo a fare questo genere di rilevamenti della Luna. Now the whole purpose of that is that we can analyze the rocks when we bring them back. But then we compare the analysis to the data we receive from the remote sensors, and then build a program where you don't have to land to know what's there. Il nostro obiettivo era quello di confrontare i segnali che ci arrivavano dai sensori remoti con le rocce che trovavamo sulla superficie, che portavamo a casa dalla superficie, in modo da sviluppare un programma che ci consentisse di capire che cosa c'era in una certa zona della Luna senza doverci per forza di cose andare, quindi avere la possibilità di analizzare remotamente la superficie. Allora, di nuovo ringraziamo tutti quanti, è stata una bellissima serata, molte domande, tante interazioni, ma soprattutto un applauso al colonnello Worden e anche un applauso a Paola Finissimo, che ci ha aiutato molto stasera. Grazie a tutti. Buone,
non falso, perché abbiamo visto così tanto. Se lo fa per uno dice, lo fa fino a 2 anni fa. Non lo vedevo. Dentro qualcosa, quelle persone. Vediamo se riesce a